La nostra è una società molto seria. Abbiamo risolto casi veramente disperati. Noi abbiamo restituito la felicità a molte coppie. Ma il mio caso è il più disperato di tutti. Non lo metto in dubbio. Però vede, per ragione di etica professionale, noi non possiamo agire se prima non abbiamo verificato la situazione psicologica dei nostri pazienti. Scusa, cosa vuol dire? Lei pensa che io per caso sia una squilibrata? Oh, no, non sto dicendo questo. Voglio solo capire se alla base ci sono serie motivazioni. Perché vuoi lasciare suo marito? Perché mi fa schifo. Perché non ci vado più d'accordo. Esistono anche gli avvocati, c'è anche la civile separazione. Lei non ha capito il mio caso. Le dico che il mio caso è il più disperato di tutti. E io sono capace di pagare qualsiasi cifra, purché mi si porti via quell'essere insignificante che mi sta attaccato, appiccicato dalla mattina alla sera. Non lo sopporto. Lei ha provato... Che so, a dirgli. In tutti i modi, ma lui ama solo me. Lui ama solo me e niente altro che me. Me e il suo cavallo. L'ho presentato a delle amiche e lui non le guarda nemmeno. È come se non ci fosse, è come se lui fosse gay. Però lui è buono, mi ha intestato anche tutti i suoi beni. Però non mi fa intenda. E non era il mio scopo, assolutamente non era il mio scopo mettere mano sul suo patrimonio. L'ho amato sul serio, l'ho amato veramente. Non è mica colpa mia se adesso le cose sono cambiate. Io adesso voglio la mia libertà. Tanto io ho tutto. Ho le case, le macchine, tutto, il conto in banca. Però un monolocale glielo voglio lasciare, Non sono mica una spietata col cuore di ghiaccio. Non posso lasciarlo mica in mezzo alla strada, vero? Non possiamo lasciarlo in mezzo alla strada. Ho capito. Ma lo sa che lei convincerebbe anche le pietre? Lei stacchi l'assegno e saremo subito operativi. Ok. Ecco la mia idea. Ci vuole una bella ragazza. Una bella ragazza che sappia andare a cavallo. E io sono convinta che lui perderà la testa per lei, perché lui, se vede una ragazza e a cavallo, lui perde la testa. E io finalmente potrò sorprenderlo fra le braccia di una troia. Più carina. Quando si spoglia è tutta un'altra cosa. Oh, bambolina, guarda che io non ho fallito un colpo. Beh, questo lo vedremo, perché Bruno è molto esigente e se lei questa volta fallisce, io ritiro l'assegno. Mi devo cautellare, no? Ehi, scusa se gli ho dato della troia prima. Non c'è problema, anzi. Se lei è la moneta, per me può dire questo ed altro. Ah, si ricordi di una cosa? Veda di non tardare quando io sarò lì tra le braccia del suo disgustoso marito, come dice lei. Perché se lui proverà a mettermi la lingua in bocca, allora si ricordi che lei dovrà farmi un altro assegno, ma un po' più pesante. Perché io non sono una troia, sono un'attrice. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seed while I was sleeping. And the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. In restless dreams I walked along streets of cobblestone, neath the halo of a street lamp, I turned my collar to the cold and damp. Allora, eccoci qua. Siamo pronti? Non ti credo di andare a queste audizioni così. Perché? Come perché? Non vado bene vestito così. Ma prima andare a cavallo. Io volevo imparare ad andare a cavallo. Ecco, allora impara ad andare a vestirti. Tanto mettiti un paio di pantaloni, un paio di stivali e poi tu ritorni. Ma che credi, sia una spirale di moda? Vai, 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 vai via. Va bene, andrò a cambiarmi. Se no a cavallo qui, è un tussali. Va bene. Ok. Oh, bellina, perché andare a cavallo è un passatempo, è una filosofia. Capito? Oh! Vado bene così per la sua filosofia? Ascolta, mi prendi in giro, se no ci siamo. Dai, sto scherzando, bene. Su. Allora, questo è un cavallo, l'hai visto? Sì. Ecco, allora, si mette, questa rete si mette così. Questa si mette così, giusto? Poi mettiamo il piedino qui. Giù! Addio! No, lo sapevo! Oh, lo sapevo! Ma che ti sei fatta male? Andiamo. Non c'era detto nulla, richiappa qui, prendi qui, forza, metti il piede qui e tirati su, ora vuoi di là, se no tocca un'altra volta, su. Ma mi reggi quando? Ti reggo quando arrivi di là, fermati.
and echo in the wells of silence. And the people bowed and prayed to the neon god they made. And the sign flashed out, is for men. And the sign said the words of the prophets are written on a subway wall. And whisper in the sound of silence. Per imparare in fretta, Mauro, ci vogliono delle forti motivazioni. Ed io ce le ho. Oh, ma dove vai, oh? Ma come, ma dove vai, oh, vieni qua. Vado da sola. Ma come va da sola? E c'è i boscoli. E c'è un lavoro là dentro, per l'amor di Dio. Torna dietro. Ma dove vai, oh? Non entrare nel bosco! Io ho un solo compito. Spaventare gli uomini e tenerli lontani. Perché sono repellente. Faccio paura a tutti. Nessun uomo è mai riuscito ad avvicinarsi a me. L'amore? Non so cosa significhi. Io conosco soltanto l'odio. Bonitos ojos tienes debajo de esas dos cejas, debajo de esas dos cejas, qué bonitos ojos tienes. Ellos me quieren mirar, pero si tú no los dejas, pero si tú no los dejas, ni siquiera parpadear. Malagueña, salerosa. Besar tus labios quisiera, malagueña salerosa, y decirte, niña hermosa. Yes, I know, I don't care at all. I don't mind if I live or die, but the girl is let be left to cry. I don't mind if I crash or fly, cause I don't care at all. I don't mind if I come on go, I don't mind if you say no, but the girl is let be let to flow, cause I don't care at all. Na da da di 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 da da di da. I don't care if I sink or swim, let me in, let me hear, where I go, nowhere out there, I don't care at all. I don't mind if the government falls, sentiments move, you turn loose. I don't care if the nation dogs, I don't care at all. I don't mind if dead end trees, I don't feel the whole beast, stink and dust and die and cease, cause I don't care at all. Get it up, come on boys! I don't care if preachers gamble, I don't mind any religion gambles, I can feel the speakers mumble, I don't care at all. I don't mind if I do a prayer, I don't know if I'm not surprised, maybe after the mattress, delicious dikes, I don't care at all. Scusi, ha mica visto passare qua un cavallo marrone? No, guardi, di qui non passa nessuno.
Cosa sta facendo? Prima cosa sono cavoli miei, ok? Anzi, invece di fare domande, perché non mi dai una mano ad appendere questa corda lassù? Se mi dice cosa deve fare. Cosa voglio fare? Mi voglio divertire, voglio giocare con l'altalena, va bene? Anzi, un'altra cosa già che c'è. Mi darebbe una mano a correggere gli errori di questa lettera, per favore? Vediamo. Oggi, venerdì 17 luglio, ore 12:33 e 12 secondi, ho deciso di accomiatarmi da questo lurido mondo che mi ha privato della cosa più preziosa, l'amore. No, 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 non piangete per me, non ne vale la pena. Io spero solo che dove andrò non ci sia traccia nauseabonda di esseri umani. Sì, guardi. C'è un errore sulla I. Congiunzione, non verbo. Si scrive senza accento. Perché io ci tengo alla grammatica, non voglio fare brutte figure. Non sopporto quelle persone che si suicidano e lasciano quelle lettere così sgrammaticate. Sono veramente penose. Quindi soltanto un errore, signorina, giusto? No, qui di errori ce ne stanno tanti, ma nella sua testa. Non lo faccia, signorina. Ma vaffanculo, va. Questo non ci piove. Qui ci rimarrai per sempre. Non avrai altre possibilità. Ti prego, liberami. Ti prego. Allora dimmi chi è. Voglio sapere chi è. Ma non esiste, non esiste nessuno. Hai il coraggio di negarmi l'evidenza? Ti hanno vista. Ma non posso dirti chi è, non esiste. Non esiste, non esiste. Ti sei fatto trubare da uno che non esiste. Beh, in un certo senso. Sono un po' confusa. Allora facciamo una cosa. Nemmeno tu esisti per me, ok? Io ti lascio qui seppellita tutta la notte. Ci vediamo domani. No! Vieni qui, ritorna. Il nome? No, neanche morta. Allora muori. Aspetta, torna muori. Indietro. Torna indietro. Muori. Torna indietro. Non mi lasciare qui. Aiuto. Muori. No. Aiuto. Torna indietro. Vieni, torna indietro. Tronzo. I don't care at all. Come on, boys. I don't care if preachers gamble. I don't mean any religion gambles. I can feel the speakers mumble. I don't care at all. I don't mean if you do a prayer. I don't mean if you're not surprised. Maybe I'm the man who's delicious. That's I don't care at all. E tu che cazzo sei, eh? Ti sembra intelligente fare quello che hai fatto? Che pensavi che mi stessi divertendo? Che giocassi all'altalena? Coglione, rispondi! Pensavo di salvarti. Ma salvarmi? E salvarmi da che, eh? Pensavo stessi per morire. Bravo! Bravo, stavo per morire! Sei intelligente! Sei arrivato da solo, bravo, complimenti! Adesso fuori dei coglioni prima che picco anche te. Chiaro? Perché io voglio morire. Hai capito? Ci voglio morire. Io voglio morire! Hai capito? Non voglio più vivere! Va via! Vattene, cazzo, va via! Io voglio morire! Hai capito? Non voglio più vivere! Io voglio morire! Ma vaffanculo, cazzi tuoi! Io non posso volare. Io non sono come voi. Aiuto! Col cazzo che t'aiuto!
Ferma. Non ti muovere. Chi sei? Che cosa sei venuta a fare qui? Cosa hai scoperto? Ah! Oh, fate la mia. Fermi! Che fate? Quello è mio figlio! Non ho fatto niente di male! Come? Ci stavo per sparare! Stavo. Ma che? È innocuo! Non farebbe del male nemmeno una mosca! Non ci credi? Prova a sparare a lei! Ma come spara lei? Ma io sparo a te! Spara! Questo è fuori! Io ti ammazzo! Spara! Spara! Fuori. Guarda che non scherzo! Spara! Spara davvero! Spara! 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 Chi ha sparato? Chi ha preso il mio figlio? Lui spara a salvo! Scusi, ma lei cosa ci fa qui? Cosa ci faccio io? Scusi, ma mi faccia capire, lei abita qui? Da 7 anni. Lei, signorina, deve farmi una cortesia. La vede la mia faccia? Sì, se la deve dimenticare. Io non esisto, io sono morto. Io per mia moglie sono morto da 7 anni. Da 7 anni. E pur di non vederla, io vivo da eremita. E non lo deve sapere nessuno che sono ancora vivo. E mio figlio è l'unico che lo sa. È lui che mi porta a vivere. Storia assurda. Assurda? Perché non conosce mia moglie. Lei è assurda. Preferisco vivere da solo, qui, in mezzo alla ricerca, che vivere con lei. Ma secondo lei, se mia moglie fosse come lei, io sarei qui a fare l'eremita? Venga, venga. Ti faccio vedere un No, adesso c'è da fare. No, ma venga. Vai, splendida, l'eremita. Venga, basta un minuto. Venga. Che guardi che bella casa questa qui. Guarda. Venga. Sì, sì. Preferisco abitare qui piuttosto che con quella disgraziata. Complimenti per la mobilia. Bella davvero. Lo so, grazie. Bella. Comunque, ho ancora altre cose da fargli vedere. No, guardi, ma non si distrae. Guardi, non ho finito. Ma non è finita qui, grazie, cioè, c'ho altre cose da... Arrivederci. Ma aspetti un attimo, ho altre cose da fargli vedere. Ti ricordi che io non esisto? Io sono morto! Ancora vivo.
convince, non lo so, non guarda, mi piace. Stai tranquillo, ti assicuro. Non lo so. Allora, si parlava di me? Missione compiuta, ce l'abbiamo fatta. Come vede, signora, suo marito ci è cascato al primo colpo. Non è stato poi così tanto difficile. Ma dove mai mandato? Un posto assurdo, lì sono tutti pazzi. C'è uno che finge di essere morto da 7 anni, un certo Barnaba. E c'è un figlio mezzo scemo che va in giro con un fucile. Guarda, credimi, mi ha fatto prendere un colpo. Comunque, l'appuntamento è fissato per oggi stesso alle 15:30. Ah, in quanto a lei, signora, mi raccomando, veda di non tardare. È perché altrimenti qui il prezzo sale. Ok, non si preoccupi. Non si preoccupi. Io alle 15:30 sarò lì, in punto. Puntualissima. Alla si brinda. Offro io, però. Virgin, ce l'abbiamo fatta! Non ci credo neanche, ma ce l'abbiamo fatta! Evviva! Luce della mia vita, o mi dici chi è? O rimani qui per sempre? My heart has made a storm, but you're breaking on through. Something about you, I've been tapping my toes to the way you walk. I've been singing along. Sì, sì, ma le donne brasiliane. Se vuoi, puoi venire più su. Su? Poi, sì? Sì, sì. Tu? Sì, perché stai male, sei seduto un po' troppo giù per venire. Più su con... Sì. Mi riferivo, ecco. Ho mal di testa. Ti prego, mi dà un goccio di acqua con cammeo, la bocca secca. No, ma a me! Ti prego, non mi fare morire. Mi dice il nome di questo fantasma? Anche perché se me lo dici... Facciamo come se non fosse successo nulla. Iniziamo tutto da capo. No. Il nome! Voglio sapere il nome! No. Vaffanculo. Ciao. Barnaba Cottone! Ma lui è morto da 7 anni. Ma te l'avevo detto che non esisteva! But there's no shelter to climb up there. Finito così? Grazie. Slacchi un po', Sì, grazie. Fai come vuoi. Oh, quanto sei bravo. Something about you that's been keeping me. Dai, amore, mettiamoci qua. No, no, di là c'è l'eremita. Perché no? Andiamo in un altro posto. Ma che te ne frega? Quello è rincoglionito. Ci sono? Vieni, Virgin, vieni! Fai quello va bene, che ti va dico bene, io. Amore, ok. Dai, che fai? Vieni giù. Dai, aspetta. Cosa c'è? Che fai? Dai, non avere fretta. Io ho bisogno di tempo. In fondo ci conosciamo solo da poco noi. Guarda, io sono sicura del mio amore, perché io ti amo e vorrei fare l'amore con te con dolcezza. Amore, io non voglio fare solo sesso, eh? Dai, stringimi forte. Stringimi forte, non lasciarmi mai più. Stringimi. No, dai, abbiamo tutto il giorno, tanto, eh? Dai, lasciati baciare. Amore, poi fa caldo, togliti questo. Abbiamo tutto il tempo per far l'amore. No, amore, dai. Thank you.
che c'è? Io ti voglio, capito? Ti voglio con tutto il mio amore. Dai, facciamo l'amore. Aspetta. Sei nervosa? Che ti prendi? No, niente. Dai, facciamo. Niente. Mamma, non mi riconosci! Mamma, fermati! Ma sei mia moglie! E non perché? Ti hai fatto innamorare! E poi ti dico che sei di un'altra donna, eh! No, no, direi tu, troia! Oh, adesso non cominciamo! Non cominciamo a perdere! Troia sarà lei, capito? Troia! Mamma, c'è la mamma! Si è scoperto, c'è la mamma! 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 Cretino, perché gli ha detto? Perché? Ma io non gli ho detto niente! Questo bastardo! Il cielo d'Irlanda è un oceano di nuvole e luce. Il cielo d'Irlanda è un tappeto che corre veloce. Il cielo d'Irlanda ai tuoi occhi, se guardi lassù, che nega di verde, ti copre di blu. Ti copre di verde, ti annega di blu. Il cielo d'Irlanda. Ma cosa è successo? Sì, amore, mi ha lasciato. Ma non mi interessa. Non mi interessa, io amo te. Amore, certo, ma anch'io ho bisogno di vederti. Senti, facciamo così. Ci vediamo stasera, ti va bene? Va benissimo. Dove? Ma dove alle 8? Stasera in Piazza Tasso alle 8, ok? Va bene, alle 8 Piazza Tasso. Ciao amore, ciao ciao. Thank you.
have a wedding, a wedding. Wedding, a wedding, we're going to have a wedding, a wedding. The spiders think you're very cute, but goodness knows you need a suit. But have no fears, we're quite adept. We'll have you looking lovely, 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 lovely yet. Stitch a little tuck, some tender loving care. A little thread will fix you up, and we've got plenty, as you see, and personally guarantee your quality repairs. A little here to fix the best, and going to do our very best. When everybody sees you, they will all be quite impressed. They will all be quite impressed. We're going to have a song, we're going to have a wedding. Let's talk about a chip house, the bride is getting married today. Hooray! The unit surely sails, we will stand beside. Until the end we will defend our one and only bride. Our bride to be, our bride to be, our lovely corpse bride. Huzzah! Huzzah! Our bride is here, we're the wedding, the grand, the bride, the party of the bride.